Il lavoro nelle utilities, il cambiamento come nuova zona di comfort, è questo il tema al centro del convegno organizzato da Cegas APS AMGA e Comservizi Veneto, Friuli, Venezia Giulia, per parlare proprio del mondo del lavoro, per capire come sta andando e quali sono soprattutto le possibilità che il mondo dei servizi può garantire ai giovani, sia in fase di formazione ma anche di crescita professionale. E allora scopriamolo insieme. Oggi abbiamo un tema di scarcity molto importante, dovuto da un lato a un tema demografico dove abbiamo sempre meno giovani e dall'altro a un tema di mismatch, quindi le competenze che vengono offerte sul mercato del lavoro non rispondono a quelle che sono le esigenze. In un contesto di questo tipo andare a capire quali sono i driver motivazionali dei nostri futuri lavoratori diventa strategico, quindi ascoltare le loro esigenze, che oggi i dati ci dicono che sono la volontà di lavorare in un contesto in un clima aziendale positivo, quindi tutto quello che riguarda il benessere, e dove la retribuzione va in secondo piano, per cui quello che dovrebbero fare le aziende è proprio concentrarsi sul rispondere a questa esigenza sempre maggiore dei lavoratori di poter stare bene nel proprio contesto aziendale. In realtà se volessimo sintetizzare molto brevemente oggi quali sono le sfide del lavoro, potremmo immaginare 4 grandi elementi che le aziende devono tener conto quando vanno a riprogettare quello sarà il futuro del lavoro. L'innovazione tecnologica, la parte digitale, l'intelligenza artificiale sono elementi che comunque richiedono un mutamento continuo delle competenze nei lavoratori. Il cambiamento climatico ci chiede anche con urgenza di inserire la sostenibilità all'interno delle strategie aziendali e incorporare all'interno delle strategie, delle competenze dei lavoratori, una conoscenza diffusa di quello che è l'impatto che il sistema produttivo ha sull'ambiente e le ricadute sull'aspetto sociale ed economico del territorio. L'age management è una sfida, cioè oggi le aziende hanno all'interno della loro compagine societaria 4-5 differenti generazioni, quindi la possibilità di mantenere alte le competenze di tutti i lavoratori per il valore aziendale. Ultimo attiene la soggettività del lavoro, ovvero il fatto che sta cambiando il senso del lavoro che le persone danno rispetto al complesso della vita, quindi l'idea che il lavoro debba essere progettato anche in relazione al senso del lavoro. In tema di scarcity, di upskilling e reskilling e di un problema demografico forte, i manager, gli executive e i board dell'azienda non possono assolutamente esimersi da lavorare anche su questi temi. Sono temi che devono essere affrontati a livello di management e devono essere anche deliberati a livello di manager. All'interno dei modelli manageriali e strategici delle società di utilities è importante che gli executive trattino anche di questi temi, non demandandoli al middle management. La sfida oggi è trovare personale. Il mondo dei servizi è ancora attrattivo, però bisogna investire nella formazione interna ma anche negli studenti per avere già personale qualificato. Allora, partiamo da un dato generale ed è il motivo, credo, per cui abbiamo promosso questo convegno. Nei nostri territori, Friuli e Veneto, circa la metà delle offerte di lavoro vanno deserte, quindi significa che c'è un grossissimo problema. A, nel reclutamento in generale, in assoluto. B, sulle nuove e più tecnologiche professioni. Il problema però ce l'abbiamo anche su molte professioni storiche, tipo gli autisti, dove abbiamo una crisi, come dire, molto forte. La nostra associazione da anni cerca di orientare il mondo della formazione alla costruzione proprio di figure che siano, come dire, che possono rispondere alle nostre esigenze, alle esigenze di aziende che erogano servizi pubblici, quindi servizi essenziali. E da lì è partita la sfida. Molte delle nostre associate sono soci fondatrici di fondazioni ITS nei vari territori. Attraverso le fondazioni ITS, che ricordo, come dire, sono dei master per diplomati, si cercano di costruire corsi che abbiano, come dire, uno sbocco molto preciso e molto efficace. A Verona abbiamo un ITS che sforna il 98% di occupati nel giro di pochi mesi dalla fine del corso, quindi questo, come dire, è un bel segnale. Poi come associazione abbiamo cercato di arricchire l'offerta di servizi alle associate e agli enti locali che ci controllano, quindi i comuni, fornendo un servizio di università digitali con un accordo che abbiamo storico con Uninettuno, dove sforniamo circa 400 laureati all'anno. Quindi il combinato disposto delle due cose cerca di dare una risposta
Non è facile perché con la riduzione della natalità e con, come dire, la concorrenza del mondo del privato, che tendenzialmente tende a essere più attrattivo soprattutto nelle professionalità di alto livello, molto skillate come si dice, comunque abbiamo un po' di sofferenza che cerchiamo appunto di ovviare attraverso questi sistemi. La sfida per i giovani forse non è più solo il posto fisso, come era magari in passato per le generazioni, ma anche la possibilità di crescere. Il mondo dei servizi garantisce ancora questi sviluppi, anche perché è un mondo che va alla costante e continua ricerca di innovazioni, perché poi sono ricadute che hanno gli stessi utenti finali del servizio. Guarda, è stato il tema del mio intervento di prima, nel senso che i ragazzi che escono con alta professionalità oggi prediligono la libera professione perché vedono la possibilità di fare grandi guadagni in breve tempo, ma come dire, sono affascinati da questo, ma non tengono presente il fatto che comunque le nostre aziende rappresentano il cosiddetto posto fisso di una volta, che è quel tipo di professione che ti dà delle garanzie a tutto tondo, ma che ti consente anche di crescere. La crescita è data dal fatto che oltre a quello che hai studiato impari dai tuoi colleghi più anziani che hanno fatto percorsi lavorativi di alto livello. Da noi molti, perché poi questo è vero, molti poi sfuggono, ma per andare, come dire, a ricoprire ruoli molto più importanti, grazie anche alla professionalità che hanno maturato nelle nostre aziende. Quindi, come dire, ai giovani dico: ok, come dire, work-life balance è il motto di oggi, quindi tutti cercano di avere delle condizioni di vita, di equilibrio tra vita e lavoro più flessibili, più aderenti alle proprie esigenze, ma ricordiamoci anche che crescere in ambienti, come dire, protetti, sicuri, perché noi abbiamo una particolare attenzione alla sicurezza nel lavoro, perché noi abbiamo una particolare attenzione al trattamento dei dipendenti dal punto di vista del welfare, dal punto di vista delle garanzie a tutti i livelli, può essere un ottimo percorso di vita. Presidente, oggi si parla di lavoro ma soprattutto di forza lavoro. La prima domanda è scontata: com'è la situazione anche per le vostre realtà? Ma noi siamo una realtà, il mondo delle utility è ancora un mondo molto attrattivo perché noi abbiamo la fortuna di dedicarci alle città e quindi il nostro lavoro è un lavoro che ogni giorno genera valore e quindi questo è un elemento di attrazione per le nuove professioni. Poi è evidente che anche noi stiamo soffrendo in alcuni ambiti la carenza di alcune professionalità che l'evoluzione del mondo del lavoro richiede, ad esempio il forte impulso in termini di innovazione tecnologica, l'utilizzo dell'intelligenza artificiale, la sensoristica di supporto per la gestione dei servizi richiedono delle competenze che sono nuove rispetto alle competenze tradizionali di cui noi disponiamo e quindi noi dobbiamo avere l'attenzione a coltivare una scolarità che sviluppi queste competenze, quindi sia come azienda ma soprattutto come organizzazione delle aziende, Confservizi Veneto e Friuli Venezia Giulia, dalla quale noi facciamo parte e che oggi appunto ha organizzato questo convegno sulla materia del lavoro. Stiamo lavorando proprio per creare le condizioni per le quali appunto questo potenziale deficit di professionalità venga risolto a monte, quindi creando dei percorsi di studio, dei master che creino le professionalità che a noi servono. Quindi non è un'emergenza, ma è una situazione da attenzionare sulla quale bisogna avere un'organizzazione. Noi da un lato organizziamo questa attività a monte e dall'altro cerchiamo di fare in modo che quando le persone arrivano da noi abbiano dei percorsi formativi che li mettano in condizioni di essere costantemente aggiornati sull'evoluzione, perché nella vita lavorativa di una persona, i 30-40 anni di vita lavorativa di una persona, il mondo cambia in maniera significativa e quindi abbiamo delle attività formative che supportano anche l'evoluzione durante il periodo lavorativo. Quanto è importante avere giovani che escono dalle scuole in maniera già formata? Si parla molto dell'ITS e si è investito anche molto in questo mondo, in questa realtà. Ma è sicuramente un vantaggio competitivo a reclutare delle persone che siano già in condizioni di entrare nel mondo produttivo immediatamente, però in realtà è una condizione che è abbastanza complessa in alcuni ambiti da trovare, quindi noi siamo pronti sia per
ricevere queste persone già formate, tant'è che appunto lavoriamo anche con gli ITS per fare in modo che le persone siano preformate, ma in realtà poi i percorsi formativi operativi li facciamo in azienda, perché in azienda c'è anche il trasferimento delle esperienze da parte delle persone che in azienda hanno stratificato l'esperienza diretta, che viene appunto trasferita ai nuovi arrivati, che innestano l'esperienza su competenze nuove anche dal punto di vista della scolarità fresca, delle competenze tecnologiche nuove. Quindi è un divenire molto, molto dinamico questo, quindi noi puntiamo a trovare persone che abbiano delle competenze sviluppate, ma quando arrivano cominciamo a svilupparne delle altre. In questo senso lei ha parlato, i servizi è un mondo ancora attrattivo, è attrattivo grazie anche alle possibilità professionali e anche allo stile di vita, perché questo è un altro tema, soprattutto i giovani guardano molto a questo aspetto qua. Certo. Sì, noi abbiamo lavorato tantissimo in questi anni proprio per fare in modo che l'ambiente di lavoro sia un ambiente confortevole. Intanto la sicurezza per noi è un elemento determinante, quindi abbiamo fatto grandissimi investimenti in sicurezza del lavoro, degli ambienti di lavoro, e questo di per sé è un primo elemento di garanzia. Dopodiché abbiamo un sistema di welfare, ad esempio, molto evoluto. Siamo state delle prime, come gruppo ERA, siamo state delle prime aziende in Italia che hanno adottato un sistema di welfare evoluto, ma non ci fermiamo lì, perché comunque abbiamo anche recentemente costruito insieme con le organizzazioni sindacali quello che abbiamo chiamato il patto del buon lavoro, un patto con le organizzazioni sindacali che abbraccia i diversi temi che riguardano l'attività lavorativa, e su ognuno dei quali abbiamo condiviso con le organizzazioni sindacali una piattaforma di sviluppo. Questo per fare in modo che appunto le persone, quando arrivano da noi, trovino da un lato la soddisfazione professionale, quindi impiegano le competenze che hanno in maniera utile, e dall'altro un ambiente di lavoro confortevole e dinamico nel quale appunto possono soprattutto confrontarsi con le altre persone, perché da noi ad esempio sviluppiamo moltissimo la collaborazione, la cooperazione, il dialogo interno, che sono degli elementi di comfort nell'area di lavoro che aiutano moltissimo.